BAM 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 Una volta a San Giovanni stavo camminando con il mio fidanzato e stavo attraversando la strada San Giovanni a Roma? Sì, e praticamente... Perché c'è anche San Giovanni Rotondo Sì, ecco Anche in laterano Sì E quello è San Giovanni L'in laterano L'ignorante Vuol fare sempre, capito? Zitti che sta parlando Allora in pratica mentre attraversavo la strada mano nella mano con il mio fidanzato Uno mi gira e mi rigira... scusate Mi gira e mi rigira intorno E mi fa... Mi fa... Eh, ma te lo sai che... Somigli tanto a quella che ha vinto Saremo Saremo E dico io Sì sì, me lo dicono Pura voce